Noi l'abbiamo fatto prigioniero. Avete preso la mia cocaina e i miei soldi. Vi voglio tutto. Se non mi ridate la mia roba, non lo ammazzo. Chiaro? Io non scherzo. Noi l'abbiamo fatto. Noi l'abbiamo fatto. Noi l'abbiamo fatto. Noi l'abbiamo fatto. Noi. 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ci sono loro là, non va bene loro là, lo ammazzo, se loro tre non vanno via lo ammazzo. Oh, voi due, uscite dalla porta di là, fate il giro e sparate dalla parte di là dove ce l'avete. Veloci, veloci. Stai qua, mettiti giù. Eh? Lo dico io. Vai. Vieni! Fermati. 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 Morda, tranquillamente!